Non sono io che t'amo. Sei tu che sai farti amare. E perché si è capitato a te, cara? Chiedilo al vento, non alle mie labbra, quando sulle tue si posarono. Non sono io che ti perdo quando te ne vai. Sei tu che lasci il profumo della tua pelle, che ritrovo sulla mia ancora. Sei tu che mi seduci quando taci. Sei tu che leghi il tuo sguardo alle sbarre di questa ringhiera. Sei tu che sparisci dalla mia vita ogni sera. E bruci. Eh sì. Sono certamente io che dal frigo raccolgo gli avanzi di una cena imprevista. E tutto si ricompone. La luna. Le parole tra le lenzuola disfatte. Luci di candele ed aromi. Poi il buio e il tuo sguardo triste, che va sempre via. Grazie.